Allora, ritorniamo un po' al discorso che purtroppo non è finito perché è anche bello lungo, relativamente alle povertà. Che cos'altro si può dire sempre con queste disparità di trattamento, queste situazioni pensionistiche e poi anche in proiezione futura? Ma guarda, in questo periodo sono successe due cose. La prima è che a metà marzo è stata approvata una legge nazionale di contrasto alla povertà e di contrasto all'esclusione sociale. È un fatto molto importante, una legge quadro che ha bisogno di decreti delegati che per la prima volta dà strutturalità, diciamo, come si può dire in sistematicità, sì, insomma, sistema, mette a sistema, ecco, sì. mette a sistema, dovrebbe, mettiamola così, perché ha bisogno di decreti attuativi, mettere a sistema misure di contrasto appunto alla povertà. Perché nel corso di questi anni, anzi di questi 100 anni e più, in Italia non abbiamo mai avuto una politica sociale vera e propria, con interventi, non so, sul reddito di inclusione, di cittadinanza, men che meno per quel che costa. Ma ci sono sempre stati interventi a spizzichi e bocconi che si sono negli anni, a seconda delle emergenze, stratificate, fino agli ultimi anni con Renzi che si è inventato i bonus, no? Bonus che si sovrappongono. Adesso mi viene in mente per esempio quest'ultimo che stiamo impugnando anche noi come organizzazione sindacale, c'era già il bonus bebè, adesso hanno inserito il bonus mamma, no? Che uno dice ma che cavolo di differenza fa? Fa un'enorme differenza. Quindi c'è questa moltitudine di interventi che si fa fatica anche a volte a districarsi come cittadini. E quindi a metà marzo hanno fatto questa legge quadro che appunto incomincia ad intervenire. Siccome i soldi non sono tanti, perché la lotta all'evasione è quella che è, quindi Certo. non la fanno in modo adeguato, mancano i soldi, eccetera, eccetera, le cose che ci siamo già dette tante volte. Insomma, hanno messo a disposizione una quota economica che per il momento interviene solo sulla povertà estrema, cioè su persone che mantiene, diciamo così, già gli interventi che ci sono adesso, che sono ben due, c'è una social card e c'è il SIA che funziona anche in Veneto, una misura a cui tu hai diritto nel caso in cui hai una soglia di reddito ISEE di 3.000. Questo invece, questa nuova misura che dovrebbe entrare in funzione nei prossimi mesi del 2017, è più complessa, intanto innalza, diciamo, la quota di per cui tu puoi avere diritto, e cioè diventa di 6.000 euro di quota di soglia, diciamo, ISEE. E poi c'è un'altra particolarità importante, e cioè che si interviene sulla base di un processo di inclusione, cioè se tu accetti di essere accompagnato attraverso, non so, un lavoro socialmente utile che ti viene offerto, insomma un percorso che ti consente di reinserirti. Solo a questo punto tu puoi appunto ricevere questo indennizzo. Problema, noi abbiamo aderito, sia stato un tavolo, uno delle poche insieme alla previdenza, tavoli che si sono aperti. Noi come organizzazione sindacale unitariamente CGIL e CISL UIL abbiamo aderito ad un cartello che si chiama Alleanza contro la povertà, sono 35 associazioni, e abbiamo fatto 2 anni e mezzo circa di confronto con il governo, e, insomma, fino a che si è arrivati a questa legge cornice, e adesso c'è tutta la parte applicativa. Ribadisco, è un fatto importante che adesso dovremo vedere di mettere in pratica e di attuare, e va attuata attraverso, diciamo così, la messa in rete di tutti i servizi, perché appunto c'è bisogno di controlli, di capire come è messa la tua popolazione, di controllarne il reddito, di vedere se ci sono delle possibilità di inserimento e di fare in modo che non ci sia la guerra fra poveri. Perché dico questo? Perché, come abbiamo detto in altre occasioni, certi lavoretti, mettiamola così, o lavori socialmente utili, che è meglio dire in questo modo, sono passati, come sappiamo, negli anni da
le cooperative che lavoravano e facevano, che ne so, mettiamo lo stralcio dell'erba, no? A cooperative insieme, le associazioni di volontariato, e poi in alcune realtà dove hanno fatto dei bei progetti di inclusione per gli immigrati li hanno affidati agli immigrati. Adesso si inserisce questo, quindi è un tema delicatissimo. A proposito di cultura, come diceva Rosanna prima, che quando parlava di donne, no? che in Italia è un po' faticoso far passare una cultura un po' più moderna su queste cose, qui sarà molto complicato e tu hai bisogno di una grandissima sensibilità e di discussione con le persone, a maggior ragione in una fase come questa, in cui l'Istat ha presentato il suo 25esimo rapporto, in cui appunto viene fuori un'Italia pazzesca, insomma, no? È peggiorata moltissimo, c'è il 12% delle famiglie italiane, di più, scusa, sto dicendo una sciocchezza, sì, il 12% delle famiglie italiane che non percepiscono reddito. Che non percepiscono reddito, e hai 4 milioni e mezzo di persone che sono in povertà assoluta. Certo, questi dati fanno paura letteralmente. E finisco su questo dato, poi passo la parola, che mettono in evidenza, qui l'aggancio col lavoro che abbiamo fatto anche noi come pensionati, mettono in evidenza due cose, e lì dovremmo scegliere tutti assieme, perché sarà difficile dire quali sono le priorità viste le risorse scarse, su chi intervieni. Allora, non c'è alcun dubbio che quelli messi peggio sono i giovani, minori in particolare, e gli anziani soli. Questo lo dice l'Istat, non lo dice la Turati o lo SPI, insomma, lo dice l'Istat. Per cui le cose che dicevamo prima, che fotografano una realtà che non è enorme, insomma, no? Come può essere per esempio il Sud, ma è indicativa anche per il Veneto di una fascia di popolazione che rischia davvero l'emarginazione totale, insomma, no? Se tu non intervieni con dei sostegni. E diciamo, la cosa positiva di questa legge, fra le varie, è che per la prima volta si mette assieme il sostegno economico con l'attivazione dei servizi territoriali, in cui si prova a dire, per la prima volta in Italia, che esiste una legge che mette dei soldi a sostegno delle persone in difficoltà. Che questo è importantissimo. Perché, come è successo in Veneto con tutti gli interventi a pezzettini che ogni tanto appunto ci si inventava anche da noi, io mi ricordo bene che si evitava di dare informazione sul fatto che anche la Regione aveva fatto dei provvedimenti, perché così le persone non accedevano, no, alla richiesta e quindi rimanevano residui passivi, come si dice. C'è tutto su richiesta, dobbiamo sempre ricordarlo, questa è una cosa veramente tragica. Io volevo leggere un attimo dei messaggi che sono arrivati. Perché voi sindacati, invece di farvi la guerra, non vi unite per combattere le cause insieme? Otterreste più risultati, penso. Questa è tutta unitaria, sia sulla previdenza che su questi temi siamo unitari. Poi vediamo gli altri due messaggi. Io nei politici credo solo in una cosa, nella malafede, per cui sapendo che gli anziani, i lavoratori, le famiglie sono una fonte di ricchezza, per loro non vi aiuteranno mai. Ai noi che siano la cassa e i pensionati dello Stato è un dato di fatto. C'è un altro messaggio ancora in precedenza che non avevo letto, vediamo se riusciamo ad averlo anche questo in onda, quello ancora arrivato prima. Appena lo mettiamo in onda lo possiamo anche leggere, che era comunque relativo, se non sbaglio, al volontariato, nel senso che se non ci fossero associazioni di volontariato a supporto ben poco, insomma, si potrebbe fare. Questo è un altro problema, perché diciamo che lo Stato specula sul fatto che esistono queste associazioni. Vero che molti, per fortuna non tutti, anziani sono poveri, che vivono in solitudine. Se non ci fosse il volontariato, le loro condizioni di vita sarebbero disperate. Sì, adesso disperate magari è un po' eccessivo, però sicuramente peggiori. Il volontariato senz'altro riveste un ruolo molto importante, poi soprattutto qua anche nella nostra comunque pensare a 500 per carità, solito discorso. Un domani le prospettive della maggior parte delle persone giovani che lavorano sono di 500 euro di pensione, cioè viene da ridere, perché pensare che un governo non possa avere un minimo di lungimiranza resto allibita. Pensare che i giovani non facciano niente sapendo questo è altrettanto strano. In ere passate in altri paesi d'Europa succederebbe il disastro, da noi proprio non succede assolutamente nulla. Abbiamo visto adesso vengono toccate le pensioni in Grecia, ci sono le sommosse di piazza proprio in questi giorni, ma insomma vabbè, tant'è. Però
che ancora oggi con 500 euro una persona che ha lavorato si pensi che poi possa farla vivere, è veramente un qualcosa di abbastanza aberrante, no? Perché, cioè, Allora, Elena, ritorniamo sempre su questo problema. Se uno ha lavorato una vita con lavoro dipendente per tutta la vita, per 35-40 anni, non prende 500 euro di pensione. Anche qua bisogna, abbiamo detto, le donne sono quelle che hanno le pensioni basse perché hanno lavorato in maniera discontinua, hanno fatto lavori più precari e quindi, oppure non hanno assolutamente lavorato. Poi ci sono le pensioni più basse rispetto ai lavoratori dipendenti, sono quelli dei commercianti e gli artigiani, perché comunque negli anni è stato, come dire, pagavano una contribuzione bassa e poi dopo i nodi vengono al Un attimo solo leggo pettine. questo messaggio: moltissimi pensionati per niente ricchi si bruciano quel poco di pensione che hanno in gratta e vinci e lotto vari nella speranza di migliorare la loro condizione, così facendo i soldi tornano allo Stato. Il gioco d'azzardo dovrebbe essere vietato ai maggiori di 70 anni perché mentalmente indifesi. Questa è un'altra piaga comunque, È una piaga, attenzione, certo. diffusissima tra i giovanissimi ma anche anziani. È proprio una patologia, Assolutamente. no? Quello del gioco ci specula, d'azzardo. però. Sì, è brava, esatto. C'è sempre stato, c'era una volta, già andavano a giocare a carte, no? Sì, Il ma non gioco questi- d'azzardo era ma questo quello è proprio di andare è diverso, si perdevano, secondo me, da... sì, anche allora si perdevano parecchi patrimoni. Quello è caduto, come dire, di moda, adesso c'è. Il problema è che c'è lo Stato dietro e che ci guadagna. Questo è gravissimo. C'è stata un'invasione delle slot machine in tutti i locali pubblici, adesso si stanno rimangiando questa cosa, infatti stanno ritirando o questa, però come dire, è vero, ci vorrebbe una presa di posizione forte e diversa. Assolutamente. Insomma. Che siano coinvolti anche molti anziani, questo è un dato. Tra l'altro di la cosa fatto. che viene fuori, tornando al lavoro, al discorso di prima sulla povertà, è che noi siamo il paese, ancora una volta viene confermato, che ha cristallizzato, cioè ha aumentato la diseguaglianza e le diseguaglianze si sono cristallizzate, cioè il sì, paese questo è è vero. bloccato, non c'è più, diciamo, l'ascensore sociale, no? La famiglia, diciamo così, è l'unica che garantisce una sorta di eredità sociale, no? Se sei figlio di gente che ha studiato, che ha una professione, hai una qualche garanzia per il futuro. Se sei figlio di operai sei in crisi. Se poi andiamo a verificare appunto fra il 12% delle famiglie che non percepiscono reddito o che percepiscono un reddito al di sotto della soglia della povertà assoluta, sono persone con lavori poveri. Chi lavora ha un lavoro povero ed è un operaio o un'operaia. Cioè, non è detto, ma non ci sono più le classi come c'era un tempo, hai capito? E queste classi che sono state quella, diciamo, gli operai e la classe media che hanno trainato verso il successo per molti anni l'Italia, adesso si è disgregata e sta scivolando lentamente verso il basso. Questo è la foto. E quindi il problema che dicevamo prima delle pensioni dei giovani di adesso, di quelli che comunque sono sul mercato del lavoro da una decina, 10-15 anni, dal 96 in poi, hanno avuto soltanto, o per la maggior parte, contratti di lavoro precario, 46 tipi diversi di contratto, no? Siamo arrivati proprio a una situazione aberrante e guarda caso succede sempre qua nel nostro paese. E allora adesso, perché va anche riconosciuto, non ci ricordiamo mai abbastanza che quell'accordo che abbiamo fatto a settembre, quel protocollo che abbiamo firmato con il governo, in cui c'è una fase 1, una fase 2, e come diceva Rita prima, adesso parte la fase 2, c'è un punto che per noi è il più importante, guardate, di tutti, anche della 14ª, che per noi come categoria ci teniamo e ne siamo orgogliosi, insomma, no, di avere ottenuto questo, però se adesso il lavoro del tavolo che si è aperto lavorerà come pensiamo e anche affronterà la proposta che noi come CGIL abbiamo presentato sulla cosiddetta pensione di garanzia,
per i giovani? Forse qualcosa si Sì, cambia, infatti. forse si raddrizza la questione. Poi chiaramente questo deve andare di pari passo con un cambio del mercato del lavoro in questo paese, no? Con la riduzione di questi contratti atipici, No, no, ma con ritornare a contratti a tempo indeterminato. Infatti, invece è stato un crollissimo anche di quelli, un'altra cosa. Allora, pubblicità velocissimi, poi ritorniamo con voi.